... Ecco, sta là sopra la disgrazia della nostra città. E si è venuta su da un abisso e sta là su a farci paura. Stavamo tanto bene noi. Chi se lo sarebbe mai immaginato? E nessuno ha coraggio di ricacciarla in fondo al suo abisso. Anche se chi ci riesce diviene marito di Giocasta, la regina di Teppi. Così la nostra città è finita. Tutti se ne vanno. E chi ci resta, che cosa ci resta a fare? Dove vai? Non andare, non andare, è inutile. Morirai. Tieni qui, che cosa fai? Torna indietro. C'è un enigma nella tua vita. Qual è? Non lo so, non voglio saperlo. È inutile, figlio. Non voglio vederti, non voglio vederti, non voglio sentirti. È inutile, è inutile. La visso in cui mi spingi è dentro di te. È inutile, figlio. Non c'è porta! Venite! Venite! La spingia non c'è più!